In Dio Black. Sai che ti dico? Sei un gran figlio di? In Dio Black. Sai che ti dico? Sei un gran figlio di? In Dio Black. Sai che ti dico? Sei un gran figlio di? In Dio Black. Sai che ti dico? Sei un gran figlio di? In Dio Black.